Per tutte le violenze consumate su di lei Per tutte le umiliazioni che ha subito Per il suo corpo che avete sfruttato Per la sua intelligenza che avete calpestato Per l'ignoranza in cui le avete lasciate Per la libertà che le avete negate Per la bocca che le avete tappato Per le ali che le avete tagliate Per tutto questo in piedi signori Davanti a una donna Per la libertà che vediamo Grazie a tutti.